Dicono che la Bibbia sia il libro più comprato al mondo, ma forse meno letto. E così accade con Gesù. Gesù è tra le figure più studiate, più raccontate nella storia, ma forse è una figura meno conosciuta. Un conto è di sapere, un altro è di conoscere. È ciò che accade nel Vangelo di oggi. Giovanni Battista fa un'esperienza della conoscenza di Gesù, passa dal sapere alla conoscenza di Gesù. Il sapere è il fatto della testa, invece il conoscere è il fatto del cuore. Giovanni ti dice, colui che viene dopo di me, cioè sapeva qualcosa su Gesù, appunto erano cugini, ma e poi dice ancora, io non lo conosco. Non conosceva Gesù perché il conoscere è il fatto del cuore. Ma oggi Gesù si rivela, si manifesta, cioè all'incontro di Gesù con Giovanni Battista, noi vediamo una vera e propria teofania, la rivelazione, la manifestazione di Gesù. Si rivela a lui e come anche oggi Gesù si rivela sempre a noi. Non basta andare alla chiesa, non basta andare a messa, non basta studiare Gesù, non basta sentirne parlare, basta fare l'incontro con Lui per dire che io conosco Gesù. E questo incontro avviene tramite tanti modi. Le persone che sono accanto a noi, facendo il bene, mostrando l'amore, la carità. Una domanda che ho fatto oggi, quante volte nelle nostre famiglie, nella nostra vita, noi parliamo di Gesù? Quante volte, laddove noi lavoriamo, prendiamo il tempo per parlare un po' di Gesù? In Italia, quasi il 95% delle persone sanno la figura di Gesù, ma quanti di loro parlano di Lui? Quanti sono i bambini che ascoltano ancora la parola di Dio? Quante sono le famiglie oggi che si radunano la sera oppure la mattina per condividere la parola di Dio? Quanti nonni raccontano ancora oggi ai nipoti la figura di Gesù? Sorelle e fratelli carissimi, nella seconda domenica del tempo ordinario siamo chiamati noi tutti a cercare a fare questo incontro con Gesù per sapere parlare di Lui a tutte le persone che sono attorno a noi, parlare di Gesù nelle nostre famiglie, laddove noi lavoriamo, laddove noi viviamo. È sempre così che Gesù verrà conosciuto. Sia lodato Gesù Cristo.